avrebbero percepito il reddito di cittadinanza senza averne i requisiti. Tra questi il presunto braccio destro del capo provinciale di Cosa Nostra, la moglie di un pentito, affiliati mafiosi che hanno finito di scontare la condanna e pregiudicati ai domiciliari condannati con l'accusa di essere trafficanti di droga del clan. Il procuratore di Agrigento Luigi Patronaggio e il pubblico ministero Gloria Andreoli hanno chiesto rinvio a giudizio per 19 presunti truffatori del reddito di cittadinanza. Si tratta di Ignazio Sicilia, Enzo 40, Luigi Messana, Giovanni Calogero Scozzaro, Carmelina Virone, Paola 40, Calogero Sferrazza, Rosalia Calacione, Lucia Cacciatore, Maria Spoto, Sergio Cusumano, Pasquale Alaimo, Maria Rita Cutaia, Vincenzo Genco, Angelo Pirrera, Gesua Presti, Carmelina Signorina Gelo, Rita Spallino, Monia Russello. Ad alcuni di loro si contesta di aver ottenuto l'erogazione del beneficio nonostante avessero riportato delle condanne per associazione mafiosa, che sono ostative per legge. Ad altri, coniugi o parenti di mafiosi, si contesta di aver omesso di dichiarare l'esistenza della condanna per incassare un contributo superiore. Ad esempio, Pasquale Alaimo ha scontato 13 anni di reclusione per l'accusa di essere stato il braccio destro del capo provinciale di Cosa Nostra, Maurizio Di Gati. Diverso il caso di un altro indagato che avrebbe dovuto comunicare il suo arresto nell'ambito dell'inchiesta antimafia Kerkent, nel quale nei mesi scorsi è stato condannato a 12 anni e 8 mesi per traffico di droga. Gli altri sono coniugi o familiari di mafiosi o persone finite in carcere. Fra loro la moglie del pentito Giuseppe 40, che avrebbe dovuto comunicare la circostanza che il marito si trovava in carcere. All'udienza preliminare fissata per il 7 febbraio, i difensori potranno chiedere, in alternativa al rito ordinario, il giudizio abbreviato o il patteggiamento.